Nuovo pacco da Acco. Ho già intravisto una scatola che conosco molto bene. Keycaps, profilo Osa, Starry Night, serie nuova di Acco, niente più scatolina vecchio stile, c'è questa qua nuova, double shot, fatti bene, devo dire, anzi hanno sfinito anche appena le leggende, sembrano molto carini, il rapporto qualità-prezzo sempre ottimo. Acco SPR 75, avevo portato la 65 ed è una tastiera che mi è piaciuta tantissimo. Plate in FR4, qua avremo la PCB, molto bella, identica a quella della 65. Forse qualche flex cut in più e forse un pelo ancora più sottile, mi sembrerebbe. Ovviamente hot swap e abbiamo anche il plate in foam più tutti i foam. Hanno fatto un lavoro, tanto come la bianca, anche la vecchia aveva un'ottima finitura, anche questa nera, finitura super opaca, per niente lucida, molto bella, col dettaglio in oro. Questo in avanti invece è un badge in alluminio, però così vuoto, senza nulla. Poteva metterci il loghetto di Acco, qualcosa.